sentire ancora queste campane a lungo aggrapparsi al loro respiro di bronzo e rimanere sospesi in un crepuscolo d'inverno mentre la gente chiude i balconi farsi condurre dai rintocchi morbidi e scuri e perdersi nelle fredde sere di acqua nera quando rumori di passi sui punti accompagnano i nostri pensieri quante volte avete aperto queste porte per entrare nei segreti umidi delle case le vetrate delle chiese appaiono fioche nel caligo grazie a tutti